Buongiorno amici, occhiali da sole, oggi parliamo di un'altra canzone di Sanremo e la canzone in particolare è Fiamme negli occhi di Dei Comacose Duo rap, diciamo sì, milanese che ricorda un po' alcuni gruppi già esistenti negli anni 90, soprattutto inizio 2000 Secondo me questa canzone è un po' sottovalutata come un'altra canzone che è quella di Colapesce e di Martino che vedremo domani Ehm, forse Allora, andiamo a vedere il testo della canzone La canzone è una canzone molto semplice, in verità, come dicono loro, è una canzone da macchina Cioè ha questo clima un po' da macchina di canzone tranquilla, da playlist di quattro ruote per intenderci E in effetti ci sta, è una canzone d'amore, parla della relazione tra i due Ma la loro relazione un po' si può riferire a tutte le relazioni umane e coppie di qualsiasi orientamento La prima parte viene cantata da lei, cioè da California, il suo nickname, il soprannome Mentre la seconda strofa viene cantata da lui, Edipo o Fausto Ok? Loro sono una coppia anche in real life, come dicevamo prima Adesso vediamo come in alti e bassi della relazione comunque sia la forza la trovano insieme Ok? Questo è sostanzialmente il significato della canzone La canzone inizia con un classico gioco di parole in stile Coma Cose Che utilizzano molto assonanze, rime, anche a volte un po' tirate Cambiando un po' la metrica delle parole per dire sostanzialmente quello che ci vogliono raccontare Che cosa ci vogliono raccontare i Coma Cose con questa canzone? Quando ti sto vicino sento che a volte perdo il baricentro Quindi senso classico, senso di smarrimento degli innamorati, ovviamente Undeggio come fa una foglia, ovviamente qua sottointeso al vento Anzi come la California Qua il gioco di parole è ovviamente duplice Perché lei è soprannominata California e la California ci sono i terremoti Questo credo ci siamo arrivati tutti Però vorrei fare, soffermarmi su alcune, diciamo l'area semantica che utilizzano in questa canzone Utilizzano un deggio Quindi che fa riferimento, sì ovviamente, al movimento delle foglie Ma anche io, cioè ce lo vedo io Poi mi piace pensare che se è una cosa voluta poi magari è fatta involontariamente Ma mi piace pensarlo così Comunque c'entra con il mare, con il caldo, con qualcosa del genere Dopo vediamo perché utilizzano quest'area semantica Come fa una foglia Anche qui dà l'idea di appunto estate, primavera, no? Foglie Può essere anche l'autunno effettivamente Però non sta dicendo che non cade come una foglia Metà sono una donna forte, decisa come il vino buono Metà una venere di Milo che prova ad abbrocciare un uomo Ok, la venere di Milo, che non è ovviamente Sandra Milo Sapete tutti qual è, quindi non ha le braccia E qua il gioco di parole sta nel fatto che senza braccia non si può abbracciare Quindi questo secondo gioco di parole in stile, come cose, perfettamente il loro genere Insomma, di gioco di parole Ci sta, è molto divertente, è un bel modo di giocare con le parole Anche se qui c'è troppa gente Io me ne fotto degli altri e te lo dico ugualmente Quindi questo è il bridge, il pre-ritornello, l'attacco al ritornello Chiamatelo come volete Resta qui ancora un minuto E qua secondo me la frase poi più bella della canzone Cioè è molto carina E che ritorna un po' con le immagini che vi dicevo prima Cioè dell'ondeggio della California, delle foglie Cioè che l'inverno è soltanto un'estate che non ti ha conosciuto Quindi questo senso dell'amore come qualcosa che fa sbocciare l'estate Ok? Fa uscire l'estate di una persona, il meglio di una persona In opposizione ovviamente All'inverno Non sai come mi riduce, hai le fiamme negli occhi Ed infatti se mi guardi mi bruci questo Dai invece il titolo alla canzone Ma anche qui ancora una volta Abbiamo sempre come area semantica Fiamme e bruci Cioè qualcosa che c'entra con il calore Come se appunto l'amore fosse una sorta di calore interno Qualcosa del genere E anche questo mi sembra particolarmente Perfettamente in linea con il loro stile Quando ti sento vicino Sento che a volte per trovare il centro Qua canta invece lui E lui prende nella canzone La parte dell'invece Della tristezza Ok? Un pochino più della mestizia Mentre lei è la parte più allegra Ma ci sta All'interno di una relazione ci sono entrambe queste caratteristiche Comunque sia Galleggi in una vasca piena di risentimento Quindi ok Cambia completamente L'area semantica delle parole utilizzate Che sono ben più triste Ben più invernali Tu sei il tostapane che ci cade dentro Ok? Che a parte chi tiene il tostapane in bagno Però ovviamente qua è per Fare rima Sarebbe più appropriato un phon Sì siamo d'accordo Il tostapane nel bagno Non ci sta Grattugio le tue lacrime Ci salerò la pasta Qua ovviamente utilizza Grattugio Perché parla poi di Di pasta E le lacrime Sono salate Beh mi sembra banale Qua quindi Siamo già nell'ambito dell'inverno E del mangiare Non so a lui piace questa cosa Quindi sembra evidente Ci salerò la pasta Ti mangio la manconia Così magari poi ti passa Anche questa è un'altra frase Molto bella A pari di Se l'inverno è soltanto un'estate Che non ti ha conosciuto Cioè è carino Non ho l'idea che Nella coppia Uno dei due Si possa occupare Della manconia dell'altro E ovviamente viceversa E niente qua sostanzialmente Si va avanti E si finisce in una parte Che mi pare sia cantata in duetto Dove ancora una volta C'è questa commistione Cibo Estate In questo caso Secondo me io ci vedo Questa roba qui Poi fatemi sapere la vostra Resta qui e bruciamo piano Come il basilico al sole Quindi bruciamo sempre E bruciami piano scusate Resta qui e bruciami piano Quindi bruciamo Sole Ok Quindi clima estivo Basilico cibo Sopra un balcone italiano Che non sai come mi riduci Hai le fiamme negli occhi Ed infatti se mi guardi mi bruci Allora non so se si è capito Che cosa intendeva Adesso la canzone è molto semplice Non ha grandi voli poetici Ok Però secondo me è molto carina È molto poco Calcolata Tra le canzoni di Sanremo Tra l'altro è arrivata Tra le ultime Insomma Poverace è molto bella È molto carina Divertente Fatemi sapere Se anche a voi è piaciuta Questa canzone Se ci vedete qualche altro Utilizzo delle parole Che io non ho visto Anche se è davvero molto semplice E noi ci vediamo Alla prossima Ciao